Buongiorno a tutti, benvenuti a questa nuova edizione del TG Rossoblu. Oggi martedì 19 gennaio iniziamo l'edizione odierna del TG parlando dei dati sul coronavirus, diventati 35.910 casi di positività al Covid in Sardegna. Nell'ultimo aggiornamento dell'unità di crisi regionale sono stati rilevati altri 136 nuovi casi. Sono altri 4 i decessi, salgono a 907 in tutto. In totale sono stati eseguiti quasi 531.000 tamponi, con un incremento di 3.239 test. Sono invece 506 i pazienti attualmente ricoverati in ospedale in reparti non intensivi, mentre sono 51 quelli in terapia intensiva. Le persone in isolamento domiciliare sono 17.059. Il dato progressivo dei casi positivi comprende 16.961 pazienti guariti, più altri 426 guariti clinicamente. Sul territorio, dei 35.910 casi positivi complessivamente accertati, 8.254 sono stati rilevati nella città metropolitana di Cagliari, 5.935 nel sud Sardegna, 2.907 a Oristano, 7.231 a Nuoro e 11.583 a Sassari. E parliamo di una bella notizia: Oristano ha una nuova centenaria, si chiama Maria Domenica Vinci. Ieri è stata festeggiata dai nipoti, dagli amici, insieme a loro anche il sindaco che vedete nella foto, Andrea Luzzu, che a nome della città le ha donato una targa ricordo. Tante le persone che a causa delle norme anti-Covid non le hanno potuto rivolgere di persona gli auguri. La signora Vinci ha risposto al telefono a tutti, riservando a ciascuno di loro una pronta battuta. Nata a Nughedu Santa Vittoria il 18 gennaio appunto di 100 anni fa, Maria Domenica Vinci nel 1955 si è trasferita a Oristano, dove per alcuni anni ha gestito un piccolo negozio di generi alimentari in Viale Diaz. Sposata con Antonio Zoppeddu, si è sempre dedicata alla cura della casa e della famiglia, coltivando due grandi passioni: l'uncinetto e la cucina, con due piatti forti, i ravioli di patate e il coniglio alla cacciatora, che fino a pochissimo tempo fa ha continuato a preparare con impareggiabile bravura. E ovviamente alla signora Vinci anche gli auguri di Sardegna Rossoblu. Andiamo avanti e parliamo, scusate, del museo dedicato ad Antoine de Saint-Exupéry ad Alghero, che riapre i battenti. Dopo la chiusura forzata, ovviamente imposta dalle norme per il contrasto alle norme alle diffusione del coronavirus, giovedì 21 gennaio nella torre nuova del parco di Porto Conte, il MASE, così si chiama il museo, riapre le porte ai visitatori. Sarà fruibile tutti i giovedì e tutti i venerdì dalle 10 alle 17 per far conoscere la vita del giornalista, scrittore e aviatore che ha costruito e ha creato, tra l'altro, il famosissimo Piccolo Principe. All'interno del Parco Conte resta sempre fruibile l'area delle prigionette, con l'apertura ai visitatori nei weekend dalle 9 alle 17, mentre gli altri spazi, come le sale di Casa Gioiosa dedicate al Piccolo Principe, con le opere del maestro Pulli, le aule didattiche, il Museo della Memoria Tomasiello e Teleia, cioè il museo virtuale dell'area marina protetta Capocaccia Isola Piana, saranno riaperti al pubblico più presto. Parliamo di Vela Young Azzurra, il progetto sportivo lanciato nel 2020 dalla Yacht Club Costa Smeralda e dedicato ai giovani talenti della vela italiana. Da quest'anno vedrà la squadra sportiva del club impegnata nelle regate internazionali della Yacht Falling World Cup e in alcune tappe del circuito della Persico 69F Cup. Il team, formato dallo skipper Ettore Botticini, Federico Colaninna, Francesca Bergamo ed Erika Ratti, le due randiste che si alternano a bordo, ha ripreso in questi giorni gli allenamenti a bordo del Persico 69F nelle acque di Gaeta, seguito dal coach Enrico Zennaro. Proprio in questa località del Lazio meridionale si svolgerà il primo evento dell'anno, che è la prima tappa della Youth Falling World Cup, in programma dal 24 febbraio al 12 di marzo. Il calendario dell'evento, nato in sostituzione della Youth America's Cup prevista a febbraio-marzo del 2021 in Australia ad Auckland e annullata, ricorderete, per la pandemia, prevede il 26 febbraio la cerimonia d'apertura, successivamente una regata di riscaldamento, le qualificazioni per la finale dal 3 all'8 marzo e la finale dal 10 al 12 di marzo. La manifestazione è dedicata a equipaggi under 25
provenienti da tutto il mondo in rappresentanza dei propri yacht club e si svilupperà in 3 tappe nell'arco di 12 mesi. I primi 2 appuntamenti saranno in Italia, mentre quello finale a Hong Kong nel 2022. La linea ora a Matteo Bruni che ci deve dare un messaggio importante. Ciao a tutti amici di Sardegna Rosso Blu, eccoci di nuovo qua, questa volta però per darvi un consiglio e farlo anche che valga in qualche modo per tutto il resto del popolo del web. Abbonatevi a Sardegna Rosso Blu, iscrivetevi e anche voi avrete questa tessera che vi darà la possibilità di approfittare di vantaggi, di benefits, ma soprattutto di sostenere i progetti web di Sardegna Rosso Blu, le aziende che vogliono investire su Sardegna Rosso Blu, in Sardegna, in Italia e nel mondo. Quindi vi aspettiamo, sono solo 10 euro, che ce vo'. Seguite il consiglio di Matteo. Proseguiamo il TG parlando dell'Ateneo Cagliaritano, protagonisti, scoperte, ricerche dei 4 secoli di storia dell'Università di Cagliari in una galleria multimediale. Il battesimo in rettorato. Attraverso i canali sul web è possibile consultare 8 percorsi virtuali corrispondenti ad altrettanti momenti della storia dell'Ateneo, dalla sua fondazione ad oggi. Ci sono le schede digitali relative a rettori, docenti illustri, ma ci sono anche approfondimenti sulle svolte storiche e sociali, le prime docenti donne della facoltà. La pioniera ad aver avuto un incarico di docenza nella Regia Università degli Studi di Cagliari fu Pia Maria Nalli, nominata straordinaria di calcolo infinitesimale nella facoltà di Scienze Fisiche e Matematiche nell'anno accademico 1921-22. Poi le prime laureate dell'Ateneo. L'esordio fu con la prima Paola Satta che il 29 giugno 1902 discusse la tesi sul valore disinfettante dei vapori d'alcol, conseguendo la laurea in medicina e chirurgia. 2 anni dopo, Carmelita Rossi Fantonetti si laureò in scienze naturali. Spazio anche ai laureati ad honorem, tra loro c'è anche Ennio Morricone, Andrea Camilleri, Alberto Di Monaco e Piero Angela, e c'è anche una piattaforma dedicata alle sfide d'eccellenza che attendono l'Ateneo. Momenti come questi, ha detto la rettrice Maria del Zompo, mostrano la volontà di ricostruzione, di riflessione storica su quanto accaduto nel tempo per capire cosa i fatti hanno determinato e cosa è cambiato nei secoli. La specie umana non può pensare di vivere senza memoria storica. Quello inaugurato, ha spiegato Giampaolo Salice, ricercatore di storia moderna, è un vero e proprio sistema integrato open source di classificazione, geolocalizzazione e condivisione di oggetti di cultura di diverso formato. La piattaforma è concepita per operare anche al di là del momento celebrativo dei 4 secoli e contribuire alla classificazione e alla condivisione digitale pubblica del patrimonio culturale in possesso dell'Università di Cagliari. L'abbiamo detto intanto in queste settimane, ora è ufficiale e parliamo di basket. Ethan Happ è un giocatore della Dinamo Banco di Sardegna. Il centro statunitense di 25 anni ha firmato ieri il contratto con la Lega, che lo lega alla società sassarese. Happ arriva in Sardegna dopo essersi messo in evidenza a Cremona lo scorso anno con coach Sacchetti e con la Fortitudo Bologna all'inizio di questo campionato, prima di doversi fermare per un infortunio dal quale ha completamente recuperato. Nel corso dello scorso campionato di Lega A a Cremona, il 25enne originario dell'Illinois ha disputato 14 partite con una media di 18 punti, 9 rimbalzi e 2.5 assist. Nelle prime 8 partite di questa stagione a Bologna ha realizzato una media di 13.6 punti e 9 rimbalzi. A Sassari è chiamato a sostituire l'ala Justin Tillman, che con la Dinamo non è riuscito a concretizzare le grandi attese e a dare sfogo al suo talento, rescindendo il contratto e volando in Turchia. E chiudiamo il TG Rossoblu di oggi parlando di calcio e di Cagliari. Purtroppo ieri quinta sconfitta di fila, sesta se vogliamo considerare anche la Coppa Italia per il Cagliari, che perde 2-0 alla Sardegna Arena contro il Milan. Troppo più concentrata la squadra di Ibrahimovic, che vedete inquadrato nella foto, autore di una doppietta che ha steso il Cagliari già dai primi minuti. Un calcio di rigore al sesto per un fallo ingenuo, potremmo dire, di Liko Yannis sull'attaccante svedese, è costato il calcio di rigore fischiato dal mediocre direttore di gara Abisso e ha spianato la strada al successo della squadra di Pioli. Il raddoppio nella ripresa, sempre ad opera di Ibrahimovic, scattato sul filo del fuorigioco, anche in questo caso un errore da parte della linea difensiva, e il 2-0 con Ibra che ha trafitto Cranio.
A poco è servito i cambi fatti dal tecnico di Francesco, a parte una conclusione di Simeone e un altro colpo di testa di Cerri, poco davvero in avanti per poter impensierire Donnarumma. È chiaro che in questo momento la situazione è davvero critica, il Cagliari resta in zona salvezza, appena un punto sopra il terzetto, anzi la posizione al penultimo, al terzultimo posto, e appena 2 sopra l'ultimo posto in classifica. E intanto domenica c'è Genoa-Cagliari. E per parlare della situazione, ahimè, non bella del Cagliari e soprattutto capire che cosa succederà da qui a domenica prossima, ne parleremo questa sera alle 21 in diretta su Sardegna Rosso Blu con la puntata straordinaria, in questo caso perché non va in onda lunedì ma di martedì, con 11+1 Rosso Blu. Ospiti graditissimi di stasera saranno 2 cuori rosso-blu e cuori rossoneri, diciamo che si trovano a metà strada, uno Sardo Doc, Pietro Paolo Virdis, e l'altro è Gianluca Gaudenzi, che a Cagliari ha giocato 2 anni, ma a Milano ha giocato 1 anno, e quindi chi meglio di loro potrà dirci come sta il Cagliari, come si affronta appunto una situazione così delicata. E quindi ribadisco ancora, questa sera in diretta alle 21, 11+1 Rosso-Blu. Bene, era questa l'ultima notizia di oggi, io vi ringrazio per l'attenzione, vi do appuntamento a questa sera per le edizioni del TG, vi rimando a domani. Buona giornata a tutti.